Sì, bomba, bomba, incazzatrice della storia, freno del tempo, tu! Bomba, giocattolo dell'universo, massima rapinatrice di cieli, non posso odiarti, forse che odio il fulmine scaltro, la mascella di un asino, la mazza nodosa di un milione avanti Cristo, la clava, il fragello, l'ascia, cada punta da vinci, tomoccoci, sacciarino kid, pugnale e reddibon, e la triste e disperata pistola di Verlaine, Fuschkin, Dillinger, Bogart. E non ha San Michele una spada infuocata, San Giorgio una lancia, Davide una fionda, bomba! Sei crudele come l'uomo ti fa, e non sei più crudele del cancro. Ogni uomo ti odia, preferirebbe morire in un incidente d'auto per un fulmine annegato, cadendo dal tetto sulla sedia elettrica di infarto di vecchiaio e di vecchiaia! Oh, bomba! Preferirebbe morire di qualsiasi cosa piuttosto che per te, il dito della morte è indipendente. Non sta all'uomo che tu, o no, la morte ha distribuito da un pezzo il suo azzurro impressibile. Io ti canto, bomba! Praticanità della morte, giubileo della morte, gemma dell'azzurro supremo della morte! Chi vola si schianterà al suolo, la sua morte sarà diversa da quello dello scalatore che cadrà. Morire per un cobra non è morire per del maiale guasto, si può morire in una panna in mare, e nella notte per uomo nero! Ci sono morti come le streghe d'arco, agghiaccianti morti alla Boris Karloff, morti insensibili come un aborto, morti senza tristezza come vecchio Dolore Bowery, morti nell'abbandono come la pena capitale, morti solenni come senatori, e morti impensabili come Harpo Marx, le ragazze sulla copertina di bolla mia, proprio non so quanto sia terribile la morte per bomba, posso solo immaginarlo! Eppure nessuna morte di cui io sappia un'anteprima così buffa, fa l'orano una città, la città di New York, che strariva a occhi desolati, rifugio nel subway, centinaia e centinaia, un prechipitare di umanità, tanchi alti piegati, cappelli spinti indietro, giovani che dimenticano i vettini, signore che non stanno cosa fare nelle borse della spesa, impassibili distributori automatici di gomma, ma terza ruraglia pericolosa lo stesso, Chris Brothers, The Bronx, sorpresi sul treno, la sorridente reglanderscini in me sorriderà sempre, morte con letto, bomba satiro, bomba morte, tartarughe che esplodono sopra Istanbul, la zappa del Giano Archi panza per affondare presto nella nieve artica, binguini piombati contro la sfinge, la cima delle Empire State sprecciata, e un gatto di broccoli in Sicilia, e quella forma di un cinema in Uria Gattens, Santa Sofia che si spella sopra il Sudan, o morte atletica, bomba sportiva, i tempi dell'antichità, finite le loro grandiose robine, elettroni, protoni, neutroni, che raccolgono capelli e speridi, che percorrono il dolente colpo dell'Arcadia, che raggiungono i buonieri di marmo, che entrano nell'anficheatro finale, con un senso di ignodia di tutte le ilio, annunciando torci di cipressi, correndo con pettacchi e stendanti, e tuttavia, conoscendo meno, con passo aggraziato. Ecco la squadra del presente in vista, la squadra del passato in casa, Lira e Tuba insieme con Giunte, o di Ruster, sodo, l'oliva, uva, calassia di Galo, uscendo, caldo e in alto uniforme, o felici posti a sedere, applausi e grida, e fischi eteri, la presenza a milioni e del più grande pubblico, il pandemonio di Zeus, Ernest che corre con Oes, la palla lanciata da putta, Cristo che picchia la palla, Lutero che corre alla terza base, morte la Netania, osanna a bomba, fa sbocciare la rosa finale, o bomba di primavera, vieni con la tua veste di verde dinamite, libera dalla minaccia, l'occhio inviolato della natura, davanti a te, il passato è aggrinzito, dietro di te, il futuro che ci saluta, o bomba, rimbalza la nervosa aria da tromba, come la volpe nell'ultima trana, tuo campo, l'universo, tua sieva è la terra, salta a bomba, rimbalza a bomba, scherza, zigzag, lo stelo è uno sciacca d'acqua, nella tua borsa d'inchintante, angeli attaccati, i tuoi piedi giubileo, ruote di pioggia luce sul tuo scanno, sei attesa, e quanto sei attesa, e i cieli sono con te, osanna incarescente, gloriosa le sole, bomba, ostracce, antifonia, fusione, spacco, boom, bomba, fa l'infinito, un'improvviso fornante, distendi il tuo spazzare, che abbracci moltitudine, avviati, orribile agenda, stelle del carro, geniti carnaio, elementi di carcassa, fa cadere l'universo, salta, giunciante, coltito in bocca, sul suo da tanto, da tanto morto, neanche, dal tuo minuscolo penoso, occhio spastico, e spelli, dilumidi, gelestiali, vampiri, dal tuo plebo invocante, vomita, morbidi, di grandi vermi, squarcia il tuo ventre, o bomba, dal tuo ventre, fascia mare, saluti di avvoltoio, in calza, coi tuoi buncherini, stellati di iena, lungo il margine del paradiso, o bomba, o finale, piepailer, sola, sole e l'uncio, la valseggiano, dietro la tua sorpresa, Dio abbandonato, Zimbello, sotto lo suo arrato, falso narrato, vocalisse, lui non può sentire, ed è un bel giorno, profanazione del tuo papo, lui è rovesciato, sordo, nell'orecchio bustoloso del silenziatore, il suo regno, un'eternità, di cera, vergine, trompe tappate, non lo annunciano, angeli sigillati, non lo cantano, un Dio senza tuoni, un Dio morto, oh, bomba, il tuo, boom, la sua tomba, che io mi chibi su un tavolo di scienza, astrologo che guazza in prosa e dramma, quasi esperto di guerre, bombe, soprattutto bombe, che io sia incapace di odiare ciò che è necessario amare, che io non possa resistere in un mondo che consente, un bimbo abbandonato in un parco, un uomo morto sulla sedia elettrica, che io sia incapace di ridere di tutte le cose che so e di tutte quelle che non so, per nascondere il mio dolore, che dica di essere un poeta e perciò ogni uomo, sapendo che le mie parole sono la riconosciuta profezia di ogni uomo, e le mie non parole, un non minore riconoscimento, che io sia un tifone, un uomo che insedua le grandi bugie dell'oro, un poeta che vaga tra genere luminosi, o che immagino un sonno con denti di squalo, un mangio a un uomini di soli, allora non ho bisogno di essere davvero esperto di bombe, per fortuna, perché se le bombe mi sembrassero larghe, non dubiterei che diventerebbero fatti parte, c'è un inferno delle bombe, sono laggiù, le vedo laggiù, stanno lì e cantano canti, soprattutto canti tedeschi, e due lunghissimi canti americani, e vorrebbero che ci fossero altri canti, specialmente canti russi e cinesi, e qualche altro lunghissimo canto americano, povera pippa, bomba, e non sarai mai un canto eschimese, io ti amo, voglio mettere una caramella nella tua bocca forcuta, una marrucca di Goldilocks sulla tua zucca pelata, e fatti saltellare con me, come Hansel e Kretel sullo schermo di Hollywood, o bomba, in cui tutte le cose belle, morali e fisiche rientrano ansiose, o fiocco di fata colto dal più grande albero dell'universo, o lembo di paradiso, che ti dà un sole alla montagna, a formigaglio, sto in piedi, davanti alla tua fantastica porta gigliare, ti porto rose e midgardia, muschio d'arcadia, rinomati cosmetici, delle ragazze del paradiso, dammi il benvenuto, non temere la tua porta aperta, nel grigio ricordo del tuo freddo fantasma, nei ruffiani del tuo tempo incerto, il loro chiudele sciogliersi terreno, Hopnheimer è seduto, nella buia tasca di luce, fermi e disseccato, nel posambito della morte, Einstein la sua bocca a grito, una ghirlanda di padelle, sulla peste di calamari lunari, fammi entrare, bocca, sorgita, quell'angolo da topo gravido, non temere le nazioni del mondo, con le scope alzate, oh buppa, io ti amo, voglio baciare il tuo clank, mangiare il tuo bumbo, sai un peana, un acne di urli, un cappello lirico del signor buono, fai risuonare le tue ginocchia di metallo, bumbo, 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 bumbo tu uccelli, e bumbo tu soli, bumbo tu lune, tu stelle, bumbo, notti tu bumbo, tu giorni, bumbo, bumbo, bumbo tu venti, tu neppi, tu bumbo, bumbo, buio, c'è il bing, barra guga boom, e con guari boom, bing, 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 bongbo, bumbo, a, bing, orso, scegliò, bing, bongbo tu bing, l'alzana, la pinna, la smanna, sì, sì, in mezzo a noi, cadrà una bomba, fiori, balzeranno di gioia, con i ragazzi, dove lanti, campi, si incinoccheranno, orgogliosi, sotto gli alleluia del vento, bombe garofano, sbocceranno, bombe alice, frizzeranno le orecchie, a, molte bombe, quel giorno, intimiranno gli uccelli, in aspetto gentile, eppure, non basta dire, che una bomba cadrà, ossia pure sostenere, che il fuoco geleste uscirà, sappiate, che la terra, madonnerà, in grembo, la bomba, che nel cuore degli uomini, a venire, altre bombe, nasceranno, bombe da magistratura, avvolte in ermellino, tutto bello, e si pianteranno, sedute, sui rinchiosi imperi della terra, feroci, con baffi d'oro, a venire, a venire, buongianni, a venire,